Cuculo Bro, questo chi è? Ronaldo, fra i 5, Cristiano, Ronaldo Troppo facile ragazzi Brasile, C.O.C. Oskar Cos'è che a caso è bravo? No! Oskar Gili Salva la Gli Salva la Gli Poi ci ho guadagnato perché tanto l'ho pagato con i buoni Ma sì, infatti Io posso far così, ma prendermi a pagare 5 e rimendano E la rimendi anche di più tanto Vabbè, ma per 6-5 se no la piglio Tanto la prendo con il tasso di cose, ma dopo Tanto comunque la riprendi pure di più Ma probabilmente la prendo per FIFA 24 Che non sarà manco FIFA, cioè che merda Eh, però per le licenze così Perché sentivo cosa sentivo Ma dai, ma Ma fa a non morire Infatti, proprio Sì, vabbè dai Come cazzo mi ha citato questo, dai Io tutto lì con la mira fissa Poi si è abbassata un po' Però mi inchiara in testa Guarda questo, pensai torno Ma quanto secco io Ma questo già sta pushando da dentro Sì, che mira bro Ma dove, cioè hai visto poi come... Ah, ma hanno pushato proprio in 4 Fanno fast plant, sti coglioni Ah, ma stanno facendo fast plant È morta l'asce, viva Ma questo dov'è? Ma lei c'è un dov'è? Cioè questo, sto rook è veramente quello più forte Questa partita Eh, vabbè dai, guarda Dai, fra, guarda Dai, che cazzo Guarda questi dove sono Hai la defuser Sì, il defuser era... In scala di gioco No, in scala di gioco No, in scala di defuser sto qua Eh, mi sono disegno Grazie No, torno veramente Gli attaccanti rischiano di perdere il ram Era loro Che se non si può sdraiare, che meglio Ma questo non può andarsene da qui È un posto di merda questo Oh, alza il vero Dopo un po' vedi, eh L'ultimo nemico è rimasto Perché mi sono sbagliato Perché non vedi tutti i coli Cosa ho appena visto? Oh, madonna mia Madonna mia I piedi No, vabbè No, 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 no Non ci credo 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 Cosa ho appena visto Cosa ho appena visto Cosa ho appena visto Cosa ho appena visto Poi salva la click Salva la click Cazzo appena No, mettila su TikTok Zio, scrivi Questi sono i miei compagni Poi un... Tante di... Cambio caricatore Cinque errate Oh, basta Basta Mi ritiro Mi stai guardando Adesso ti sto guardando Fatto por una kill, bro Ma che coglione Madonna, c'è colpito Boom Boom Tu con te non puoi annullare la ricarica Lollo, Lollo, qua c'è la... Oh, mamma mia, Lollo Sono forte, fra Ok, Lollo, aspetta adesso Ricarica A casa È un'arma troppo di merda Non è vero, bro Guarda, no Cioè, chi l'ha a caso? Chi l'ha a caso? Ok Occhio al bagno, occhio al bagno, occhio al bagno, il bagno, il bagno, il bagno Mamma, sciosa Mamma, mi ho scopato! Mio, Franklin, sempre, muore sempre subito Tu l'hai fatto da tanto, eh? Tanto non c'è più la cosa che hai fatto Difensore rimasto Eh, guarda, va qua Perché è dentro, sto coglione? Mio, se t'ammazza a coda, figa Mio, ma il caro di... Wallbang, wallbang! Wallbang, brutto coglione! Carica, cazzo! Dovee era sto? Tronco! Nooo! Noo! Che fai faccio di wallbang? Lo uccidevi, figa! Certo C'è una delusione, cazzo Di si raro Vabbè, non muore, dai No, dove, dove, dove? Uno di vita, è dentro Dentro dove sarà? Ma cosa fa? No, da lì! Eh, non può vedere perchè non è in partita Era one shot eh, bastava un colpo No, no, devi entrare in bomb Non ciego Fin giallo, fin giallo Portatore! No, uccidilo, devo io che ti beghi Gullback Ti begga, ti begga, ti begga Ti begga, ti begga Eh, niente bro, mi salta Eh, vabbè, lui c'ha il tasto lento Sto l'indicappato Ma va che è indicappato Allora, cazzo me ne frega Lo sciolto dai, stanno, devono morire C'ho le dita che è indicappato Vette qui Allora sto Grisma No Fra, no Fra Fra, Fra, Fra... Cosa ho visto da... Cosa ho visto, fare da Pop Ahia! SIIII Il progetto è ha climato Certo cosa ha sport no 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 è chiaro scoperto sono sulle tue tracce tra fatto ora tutti già era dentro bomba ferrara co le in cucina E' un piccardo fra, devi più notare Eh, bravo, ora è uscito la prima Pronto, ha sparato, è scherzissimo Destra, destra Ok, a sinistra, vai Però devi solo tenere la posizione Mamma mia Sì, sì, però minchia, frate, ho scopati Che pippa, cazzo, che sei Porca trova, che start No, se vai a vedere la foto, cioè le storie di Gordon, non si prende volante Veramente? Sì Ciò che è successo di diventare Chi l'avrebbe mai detto che un'altra cosa sarebbe andata Non c'era, l'avrebbe la vista che si è persa Vabbè, l'importante Che non l'ho fatto in tutta pubblicità Ma perché dovrebbe, bro? Cosa devo fare Ma che cazzo era? Ma che cazzo era? Dopo la clip Sì, è un po' clip, bro Eh Ma dai, fra, che smirazzo Oh, là, ora l'ho sciolto Quello è sicuro, fra, però è sempre un gioco di merda, rimane Oh, che cazzo è? No, come cazzo è russo? No, dai, non sei addormentato No, dai, non sei addormentato No, dai, non sei addormentato Io sto facendo i momenti, fra, ho appena iniziato adesso Porca madonna, da quant'è che senti sto cazzo di ruolo? Da un botto Da un botto Da un botto Da un botto, fra No, ma l'ho russa più di video, bro Questa è proprio una rissazione fastidiosa Fra, prima ho sentito russare un po' E poi io aveva, aveva parlato, aveva detto qualcosa E poi è iniziato Io pensavo... Eh, allora mi sa che ha fatto Tipo ho parlato nel... Fai, io so per essere il microfono, però... Ma secondo me l'ha tolto le cuffie Mmm... Boh Perché prima, fra, ho sentito la pura storia e parlava Cioè, dopo ha parlato con me, a me Cioè... Diego! Fra, a me non va ancora, zio Fai sto provando in moments Fra, comunque Vlavic è bello forte È forte? Sì Spinazzola Cross sul palo più lontano E autogol Clamoroso Puoi chiamarti Lorenzo? Daniel Daniel Dai, non lo! No, lo prendo, dai Mi hanno fatto quello tacco, tacco da me Mi viene qui, i miei cari Vai, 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 vai Grazie a cazzo che si spaventano E' un coglione, Giulio Tu lo capisco, io Bravo, lullissimo Bravo, bravo Giro, giro, hai tutto il tempo che vuoi Giro Bravo Cambia modulo e diventa un'altra persona a giocare, eh Dovete a mezzarla lì Eh, la lotta mi ha dato, ma... Me l'ha preso Ce l'hai! Tino Potente, Tino Potente! Va bene! Godo Glicciando, glicciando Mi fa già subito a Zac... a Zaccaria anche Persino Calma, eh Vai, vai, vai fino in fondo, cazzo Se l'ha fermato, fra Te l'ho letto, devi andare fino in fondo Te l'ho pure fermato Calma, ce l'hai? Tira, tira! Madonna, fra Di merda Oddio Mamma mia, grazie a me che ti ho detto L'ho andata fino in fondo Tienila, portiere, portiere, portiere Va bene Vaffanculo God Vaffanculo Va bene, cazzo Qua c'è la mara Kanji, sennò quel cazzo che ti ferma Ezzo di Super Giorgello Si Mamma mia! Che calma, bravo che non l'hai passata di prima Bravo, hai fatto bene Tira! Zoom Vedi, fra, con quel che è lì che non l'hai passata di prima Se io non ti avessi detto, non fatto Se io non ti avessi detto, non fatto Se non l'avessi detto Tu l'avresti rifatto Codo L'avresti rifatto di nuovo, fra Cammai, bravo Stai con lui, stai con lui, gioca con lui Bravo, però fra devi andare un po' più avanti, hai rischiato Eh, lo so, però col tiro da esterno è proprio forte Cioè, ti giri proprio e fai tiro da esterno Cioè, ti giri proprio e fai tiro da esterno Vai con Marez No, bravo Fai un culo che sto partito Gli arriva, gli arriva Occhio Bravo, bravo Continuare, bravo, bravo Ma quanto è forte Marez, però fra Ma lo metto anche io cinque dischi davanti Cioè, è il tuo, fra Adesso devi fare un'azione con gli L1 Se hai bisogno degli inserimenti Vai, di nuovo Vai, di nuovo esterno Oh, corri No, non ti avevo male Passaggio in mezzo Bravo Mamma mia cazione Credo Ce l'hai, tienila, tienila Poggia dietro, poggia il centrocampista E adesso corri, fra Zalla, zai, corri Ma che merda Bravo Io avevo, avevo comprato Atlas Prendevo i Nara Mica, c'ho i tank più alti degli altri, figa Comunque su Overwatch, c'è fra Ci scambieremo i ruoli Non è che giochiamo sempre con gli stessi Vabbè, non vedo l'ora di domani Ivan, tu Tutti la connessione Io mi scaricherò il gioco Domani posso giocare a FIFA Comunque Non faccia tantissime partite in Ravens in generale Perché mo' inizia a beccare i tre giardoni Diego, tu non lo sai Siamo solito in divisione 4 Quindi Tu e te ne puoi male Opinione Adesso io gli dico che non ha visto il gol Così si incazza Però i piselli mi piacciono i negri Rovescia E non era sgrodolo Porco dio Perché quando lo metti sperimentale Eh no ma non l'ho messo a sperimentare L'ho visto da Foodbin Poi ho cercato portieri oro Cioè ho cercato oro Cioè non portieri Ho cercato oro i brasiliani Non me lo dava oro brasiliano Visto che è come Non si sa per quale motivo Non è oro Per il grandissimo gioco Io immagino tipo Lolo Che c'ha tutta l'anziena Tutto figo Tutto lì che sa Tutta memoria E poi arriva davanti a uno E fa Se io avrei Sì vabbè raga Quello era una svista Dai Cioè Cioè Sono cose peggiori No ma era una svirgola Eh minchia Dele mutande Porca droga Non vi sento Non vi sento Minchia dove cazzo sei Non vi sento Non vi sento Non vi sento Non vi sento Boccaginebbi Cazzo utile Che si sente dalla tv Si sente dalla tv Così a caso Stai ragazzo Ti fammi la Siamo in live Bella a tutti ragazzi Bentornati In questo nuovo video Da sì Il ragazzo che ti fa Milan È quello problematico Pensate se ti passassi Juventus Grazie a Dio non sono in moto Il glob Minchia Ma non esiste Dio Quindi grazie Grazie a me stesso Sboccare Stare in camera Tutto il tempo Non fare un cazzo Dormi No non do Calui Che è salito dal nulla Benissimo Basta che mi aiutate Perché sennò Ma che personaggi c'hai C'hai all'inizio Un paio Dovrebbe darti Eh non costano 800.000 Di come si fa God Cazzo di Giallo Che gioco handicappato Sto viva Non so se fa ridere o piange Fa piangere Che ride Gito coglione Che hai messo 200.000.000 A comoda Però è scarso Questo Cioè nel senso Non è che è fortissimo Ma solo che c'è R9 Che fa tutto Allora Fosti in te Tanto non lo farai Abbassare la difesa La profondità Ma non è per quello Cioè tanto Non è che sia poco per quello Cioè Che sbaglio di difendere Mamma mia che gol Perché io Hai tenato via Tutto il mucco dal naso bro Riesco a parlare normale Nonostante io Sono tappato Vedi Sto parlando di normalissimo Mamma mia Marezza Un pochino di differenza E io dovevo quittare bro E io dovevo quittare Quanto sto coglione Oh poi gli si scrive Guarda Gli si scrive subito Gli si scrive subito Questa trovarla Se no per non avere le mani Tu vuole Scrivi così No Eh sì Eh sì Devo scrivergli così Perché mette tu Who is Jason 7 Fala che ne chiedemi di merda Ieri sul discuti Nell'occasione precedente Sto ancora cercando di capire come ha fatto ad arrivare a quella conclusione Bello Papà io farò lo sbocciatore Io farò il delinquente Non mi troverò Che bella la vita Daniele Hai giocato con gli esterni Ho giocato con gli esterni Ho preso 6 gol No Ero ancora con il rombo lì Eh vabbè Perché All'84 Quando sei senza mani È normale Bra ma fra All'84 Cioè Perdere 5 a 3 O 6 a 3 O provare a fare il 5 a 5 È fatto complicato Bravo Tira Sì però non segna Bravissimo Zaa 1 a 1 Bravo Chiesa 2 a 2 Su Bello Chiesa che gol Sì Tira Sì